Io questo video non lo volevo fare, per davvero. È notizia di pochi minuti fa, infatti, quella che Suzuki lascerà la MotoGP a fine 2022. A quanto appreso dal sito motorsport.com, i vertici della Suzuki si sono riuniti questo lunedì e hanno comunicato a tutti la notizia. Ed è atteso nelle prossime ore un comunicato ufficiale. Meno sicuro è dunque il futuro dei due piloti, anche se Mir potrebbe approdare tranquillamente alla Honda ufficiale al fianco di Marc Marquez, mentre Rins, boh. Ed è davvero un peccato viste le grandissime performance della moto negli ultimi anni. Non è infatti ancora chiaro il vero e proprio motivo per questa scelta.